musica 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 sta continuando a cambiare se non te ne accorgi tu musica musica simon no ehi taglio aspetta che vengono a colpo singolo nooo sta vincendo sess sess simon no no uno mi spara indietro ma eh sta pina vaffanculo no madonna puttana questo lanciarazzi mamma mia che ha chi lo ho fatto simono no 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 trzy madonna puttana questo lanciarazzi che non riesco a dare prima Eh, cazzo, che parco dino, fa il culo, Dio, boh, dai, Simo, te l'ho preso, smettito. Ma dai, ma spazio, Dio, cane. Dai, noi, noi l'ultimo, ragazzi. No, no, cica, ma... Muori. Niente, niente, porco Dio, niente. Sì, guardate la puttana, no. Fuck. Che merda la carabina. Vieni, vieni, no, me l'ho ucciso. Perché noi abbiamo dei da allenamento? Ok. Sento gente a piedi? Oh! Merda! Dov'è? Sopra, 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 mannaggia la puttana. Oh! Non ucciderlo, non ucciderlo. Occhio, sinistra! No! Sinistra, sinistra! No, non ucciderlo. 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 Che dite? Dio, porco! No, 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 no. Dio, cane! Porca madonna! È meglio. Cosa? Quali va bene per il film? Dio, cane, amore. Lo vedo. Sono due, sono due! Pallo, pallo, pallo. Arriva. Sinistra! Sinistra sempre. Io, porco. No, perc wizzi. So, che c'è... Pallo, io, perc yepy, ho. вопросы. Pallo, come un tigero! Pocao here, ho. No, percami. Pallo, ma, pocao. Stringlo. Più! Pallo, pocao! Pallo, pa. Mi chasing me... Pallo, pa.